Ci salutiamo o si fa l'impressione di 7 anni? La richiesta la facciamo! Dai, ultima suda! Un po' improvvisata, eh? Ti chiamo! Un po' improvvisata! Sei a te ognuno! Un po' improvvisata! Quante gocce! Il joystick al portoflue C'è un colore Ma è una voce Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.